Primo round. L'obiettivo è operare in squadra per assassinare le prede VIP prima che raggiungano i punti di controllo. Nuovo VIP sincronizzato. L'obiettivo è operare in squadra del ragazzino di Brescia in quanto causa di imbarazzanti escursioni corporali in pubblico da parla di diversi saggiornati. Un VIP ha raggiunto un punto di controllo. Un VIP ha raggiunto un punto di controllo. Sei al comando. VIP assassinato. L'assassino è stato avvistato in questo rione di recente. Un VIP ha raggiunto un punto di controllo. L'assassino è in seguito. L'assassino è in seguito. E' ricercato per diversi delizi efferati. Il contempice. Un VIP ha raggiunto un punto di controllo. Un VIP ha raggiunto un punto di controllo. Un VIP ha raggiunto. Un VIP ha raggiunto un punto di controllo. Un VIP ha raggiunto un punto di controllo. Un VIP assassinato. Un VIP ha raggiunto un punto di controllo. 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 Vip è affascinato. Molte onorevole. Trenta secondi al termine. Nuovo Vip è sincronizzato. Nuovo Vip ha raggiunto un punto di controllo. Oh no! Seconda round. Nuovo Vip è sincronizzato. Sono sospesi i lavori di ristrutturazione. I uomini in grado di imbracciare le armi per formare una nuova milizia regionale. Un Vip ha raggiunto un punto di controllo. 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 assassinato Sei al comando Un vip ha raggiunto un punto di controllo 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 Ti hanno affondito. Contratto, perso. Un vip ha raggiunto un punto di controllo. Un vip ha raggiunto un punto di controllo. Vip assassinato. Nuovo vista sintonizzato. Un vip ha raggiunto un punto di controllo. Vip assassinato. Vip assassinato. Nuovo vip sincronizzato. Ti hanno stupito. Contratto, perso. Trenta secondi al termine. Un vip ha raggiunto un punto di controllo. Un vip ha raggiunto un punto di controllo. Vip assassinato. Ti farò ridere da morire. Ho paura ridificato. Un vip acasico che si riuscì non dirà. Un vip rap fare da morire. Un vip. Un vip acasico. Un vip acasico. Un vip acasico. Grazie.